terroristico nella notte in una missione in Mozambico, uccisa la suora comboniana Maria De Coppio, 83 anni, originaria della Marca, scampati all'agguato da sacerdoti della diocesi di Pordenone e Concordia Sagittaria. Qui la povertà è drammatica, continuo a sperare in Dio, i poveri ci apriranno le porte quando andremo nell'aldilà, lo diceva Suor Maria nell'ultimo messaggio vocale al parroco di Ramera di Mareno di Piave, shock e cordoglio tra il paese e Vittorio Veneto. Ore di angoscia per Don Loris e Don Lorenzo, sopravvissuti alla strage e in fuga. In un messaggio durante l'attacco Don Loris si era già preparato alla fine: ho perdonato chi mi ucciderà. Travolta e uccisa da un furgone mentre fa jogging prima mattina, tragedia a San Giorgio delle Pertiche, vittima una 54enne madre di 3 figli, l'automobilista sotto shock. La protesta degli esercenti padovani in ginocchio a causa del caro energia oggi pomeriggio hanno portato davanti al tribunale le chiavi delle loro attività. Dopo il record di ascolti per la diretta della cerimonia di beatificazione di Papa Giovanni Paolo I, domenica prossima nuovo appuntamento da non perdere su Antenna 3 dalle 15, nuova diretta per raccontarvi la messa solenne di ringraziamento. Il 24 settembre Red Canziano in concerto per la prima volta nella sua Silea per percorrere musicalmente le tappe e i successi della sua carriera, e ci sarà anche un duetto virtuale con il compianto amico di sempre Stefano Dorazio. Buonasera, ben ritrovati in diretta, edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3, edizione che si apre con la terribile notizia giunta alle prime ore di questa mattina dal Mozambico, l'attentato jihadista in cui è rimasta uccisa con un colpo alla testa una suora trevigiana originaria di Ramera di Mareno di Piave. Il dolore del parroco del paese che ci fa ascoltare l'ultimo vocale di Suor Maria. E la povertà che ho visto oggi, qui siamo in mezzo a un popolo lontano, un po' da tutto, no? E in mezzo ai poveri, ma pronto, il Signore nel Vangelo oggi ci dice che saranno loro che ci apriranno le porte per domani, quando andremo al di là. Nell'ultimo messaggio vocale inviato a Don Adriano, parroco di Ramera, Suor Maria De Coppie racconta il senso profondo della sua missione, quella che 59 anni fa, giovanissima, l'aveva portata in Africa a servizio delle popolazioni più diseredate, donne e bambini. All'amico prete, la religiosa 83enne, poco meno di una settimana fa, confidava anche alcuni suoi pensieri che oggi assumono un significato preciso. Anch'io ho speranza in quello lassù, che a lui niente è impossibile. Una fede incrollabile quella di Suor Maria, che si è trovata davanti l'orrore poco dopo le 21, quando un comando jihadista ha fatto irruzione a Kipene, distretto di Memba, nel nord del Mozambico, incendiando una scuola elementare, alcune abitazioni e la chiesa cattolica. Qui nella casa di Dio l'83enne è stata colpita da un'arma da fuoco, forse un proiettile alla testa, mentre altri religiosi sono riusciti a darsi alla fuga. Già, i preti sono andati a nascondersi in cucina e non sono stati colpiti, mentre lei era in chiesa e lì è stata raggiunta. Le ragazze convinte sono state mandate a casa ieri sera e ne erano rimaste soltanto 2. I 2 preti sono Don Loris Vignandella di Corva di Azzano X e il portogruarese Don Lorenzo Barro, missionari della diocesi di Pordenone Concordia Sagittaria. Lo stesso Don Loris, in un messaggio nella chat delle missioni, ha riferito in tempo reale che stavano incendiando le case. Se non vi risento ne approfitto per chiedervi scusa delle mie mancanze. Le sue drammatiche parole: ho perdonato chi mi ucciderà, fatelo anche voi. La diocesi ha confermato in queste ore che sono entrambi vivi e che hanno raggiunto la provincia di Nacala. Da settimane in quella zona la tensione era al massimo, sapeva cosa stava andando incontro, spiega un nipote. La preoccupazione di Suor Maria era crescente e non la nascondeva ai suoi cari. Lo stesso centro missionario era stato evacuato poche ore prima dell'attacco terrorista, costato la vita anche a un capo tribù. Originaria di Santa Lucia di Piave, Suor Maria ha vissuto l'infanzia proprio a Ramera, in questa casa oggi abbandonata. Qui è sempre ritornata, ritrovando i familiari in un'abitazione poco distante. A piangerla sono la cognata Ivana e i nipoti Michele e Roberto. A pochi passi c'è un'amica d'infanzia. L'ultimo viaggio in paese poco meno di un anno fa. Come una volta, quando si era giovani, prima che andasse suora, si era amiche. Io abitavo qua e lei abitava là, si era tanto amiche. Sempre, con tanta passione, tanta. Merita la medaglia d'oro. Con Don Adriano il rapporto era periodico, a unirli anche il filo della solidarietà. Sono commosso.
perché per me era una donna splendida e mi spiace molto di averla persa. In quel messaggio vocale il senso di una vita, ma anche il legame profondo con la sua terra di origine. Un caro saluto, tutto di bene per Ramera, salutami tutta la parrocchia e un caro saluto e continuiamo uniti nella preghiera e voglio ringraziare quelli che ci hanno aiutato e ci aiuteranno perché veramente qui andiamo avanti con la provvidenza di Dio che non ci manca, che ci aiuta sempre. E ora vediamo l'ultima volta in Italia di Suor Maria nel 2021, quando si era raccontata in una lunga intervista a La Tenda TV. Sono Suor Maria De Coppi, una missionaria comboniana, e sono di questa da 50 anni, più di 50 anni in Mozambico. Ormai mi sento parte di quella terra e di quel popolo dove ho vissuto la mia vita. Si presentava con queste parole nell'ottobre dello scorso anno Suor Maria De Coppi nell'intervista realizzata dalla direttrice del centro missionario diocesano di Vittorio Veneto, Maria Grazia Salmaso. La partenza da giovanissima, 59 anni fa, un viaggio per mare di 31 giorni per raggiungere la provincia del Mozambico divenuta la sua casa, Nampula. Momenti belli e momenti duri, raccontava la missionaria comboniana, che era scampata tra i precedenti agguati e aveva ripercorso il più drammatico. Ricordo un'imboscata che ho preso e in quel giorno sono morte 17 persone, si viaggiava in convoglio, no? Sì. E poi si è sentito sparare e tutti hanno tentato di fuggire. E anch'io sono scesa dal carro, dalla macchina, ho tentato di arrestarli per terra perché non si poteva scappare in piedi perché arrivavano le palottole, no? E mi ricordo che lì ho gridato, ho detto: Signore, salvami, non lasciarmi morire qui sotto le palottole. Ha vissuto il tempo della guerra e quello della pace, Suor Maria. Cos'è che accade? Cioè questi guerriglieri arrivano e uccidono chiunque? Succede e ammazzano e distruggono le chiese, distruggono le scuole. Anni particolarmente duri gli ultimi 3, spiegava. Lei, impegnata nell'aiutare la popolazione locale, dove le comboniane gestiscono un convitto e aiutano come possono le famiglie in fuga dai conflitti o messe in ginocchio dalla carestia, padri e madri che non hanno nulla da dar da mangiare ai figli. Poi vengo in Italia e vedo che qui non manca niente e si lamentano. Dico, ma come? Aiuti materiali, ma non solo. Bisogna saper ascoltare, diceva, nel profondo. Quando senti la storia, la loro vita, senti che c'è una presenza di Dio anche in loro. Quando sono stata giù le prime volte nel tempo coloniale, no? Loro si sentivano come disprezzati perché è nero, né? Mi dicevano: Suor Maria, questa pelle qui, io dicevo: Signore, fammi nera, perché mi feriva sentirli così, dico: ma non sono persone come noi? Quella dell'ottobre scorso è stata la sua ultima volta in Italia. Continuiamoci a sentirci uniti, no? Uniti anche nella preghiera che non conosce distanze, no? Eppure l'amore non conosce distanze, no? Io ritorno molto volentieri e ormai ho vissuto là, è la mia terra. E una preghiera per me e per il mio Mozambico. Ora veniamo alla cronaca di queste ore in casa nostra. C'è stata una tragedia della strada, l'ennesima, alle 6:30 del mattino a Cavino di San Giorgio delle Pertiche, nell'Alta Padovana. Una donna impegnata a fare jogging è stata investita da un furgone ed è morta. Travolta e uccisa mentre alle 6:30 del mattino stava camminando o correndo vicino a casa sul ciglio stradale prima di andare al lavoro. Erika Fantinato, 54 anni, di Cavino di San Giorgio delle Pertiche, madre di 3 figli, è morta investita da un furgone. Sembra che mentre andava di corsa lungo via Brenta, al confine con Campodarsego, la donna abbia improvvisamente scartato verso il centro della strada e, forse a causa delle cuffiette, potrebbe non essersi accorta che alle sue spalle stava arrivando l'automezzo. Il furgone era condotto da un 34enne romeno residente a Curtarolo e diretto per lavoro a San Giorgio delle Pertiche con a bordo un'altra persona. L'autista avrebbe riferito di non essere riuscito a scansare la podista che dava le spalle all'automezzo. L'impatto è stato violentissimo, la 54enne è finita sul parabrezza del furgone, battendo la testa e morendo sul colpo, sbalzata poi nel fossato. Non ci sono stati testimoni dello schianto e in zona non ci sono telecamere. Nella via il limite di velocità è di 70 orari, ma non essendo in un centro abitato, ha spiegato il sindaco di San Giorgio Daniele Canella, giunto sul posto, non si può abbassare né si possono installare dei dossi.
La dinamica dell'incidente è comunque al vaglio del comando di polizia locale della Federazione del Campo Sampierese. Negativo all'alcol test il conducente del furgone. Per recuperare il corpo senza vita di Erika Fantinato sono stati chiamati i vigili del fuoco del distaccamento di Borgoricco. Il PM Emma Ferrero ha disposto l'autopsia. La vittima, oltre ai 3 figli, lascia l'ex marito e il compagno. Lasciamo la cronaca, andiamo al caro energia con la protesta degli esercenti padovani in ginocchio a causa dei rincari. Oggi pomeriggio hanno portato davanti al tribunale le chiavi delle loro attività. L'anteprima di quello che potrebbe realmente succedere, cioè il fallimento delle imprese se non si cambia marcia da qua a pochi giorni. E il futuro non lo so qual è, esatto. C'è chi consegna la pentola, simbolo del lavoro di una vita, chi porta i libri contabili, chi mostra le bollette triplicate. D'ora in poi la pentola la useremo per chiedere l'elemosina, perché così non ce la facciamo, andiamo fuori dal negozio e mettiamo le pentole per chiedere come fare, per pagare le bollette. Le storie dei tanti baristi, pasticceri, ristoratori padovani che non riescono a far fronte al caro energia e ai prezzi delle materie prime aumentati. L'unica soluzione è alzare i prezzi. Alzare i prezzi vuol dire vendere meno, perché se sono meno soldi da spendere vuol dire lavorare meno e quindi lasciare a casa ancora persone. La paura di chiudere per sempre si mischia alla rabbia, soprattutto nei confronti della politica accusata di non fare nulla. Letta, Meloni, Salvini, Draghi e chi che sia, questo è il popolo con cui dovete parlare. Queste sono le problematiche di cui bisogna discutere, perché se non ci sono queste facce non si fa imprenditoria, non ci sono dipendenti, non ci sono tasse da tirare. Dopo 2 anni di pandemia, con le restrizioni, l'agognata ripresa è stata spazzata via dal caro energia che rischia di trasformarsi in una crisi sociale. Ho dovuto durante il Covid fare purtroppo un taglio a quasi tutti i dipendenti, tra cui mia figlia che lavorava da noi perché è la società di mio fratello, lavorava da noi da 8 anni ed è stata la prima che a malincuore ha dovuto accettare un licenziamento consensuale. Muore la mia azienda, ma muore anche quella del mio collega concorrente, quindi il lavoro. Muore l'azienda familiare, principalmente lui, sua sorella, io e mio fratello, siamo famiglia, alla fine siamo piccole imprenditorie familiari. Un urlo di disperazione che sperano tutti venga ascoltato a Roma. Dopo un anno di aumenti non sappiamo cosa paghiamo. E non lo sappiamo neanche in previsione fino a dicembre. Siamo venuti qua con i grembiuli sporchi per cercare di fare qualcosa. Rilancio del lavoro e provvedimenti per famiglie e imprese contro il caro bolletta sono tra i punti cardine del programma del Partito Democratico, i cui candidati hanno incontrato i cittadini a Venezia. I candidati del Partito Democratico incontrano gli elettori in un appuntamento promosso dai giovani democratici della città metropolitana di Venezia alla Scoletta dei Calegheri di San Tomà. Tanti i temi all'ordine del giorno, a partire dall'aumento esponenziale delle bollette che rischia di mettere in ginocchio il Paese. Il governo sta intervenendo a sostegno di famiglie e imprese, ha detto Andrea Martella, e il Partito Democratico ha stilato un programma preciso. Raggiungere il tetto del prezzo del gas a livello europeo, per inserirlo anche a livello nazionale, per raddoppiare il credito d'imposta a favore delle imprese e per fare dei contratti di luce sociale, e cioè dimezzandone i costi per le famiglie meno abbienti. Poi l'occupazione, un tema tradizionalmente caro al Partito Democratico. Lotta al precariato, sicurezza sul lavoro, taglio della burocrazia e alleggerimento del fisco. Bisogna che il lavoro sia tutelato, rispettato e abbia dignità e quindi siano garantiti i diritti dei lavoratori. Quando dico questo, in questa terra io penso anche ai lavoratori autonomi, perché bisogna riconoscere dignità anche a tutti coloro che lavorano in proprio, le partite IVA, i professionisti, i commercianti, gli artigiani, coloro che hanno un lavoro in proprio, un'impresa, perché anche loro lavorano tutti i giorni e contribuiscono alla ricchezza del Paese. Il PD rivendica il sostegno al governo Draghi, fatto cadere in Parlamento da Lega e Forza Italia, e marca le distanze che lo dividono dalla coalizione di centrodestra. Noi siamo con le grandi liberal democrazie, gli altri stanno un po' con Putin e un po' con Orban. Noi siamo dalla parte dei diritti delle persone, gli altri sono dalla parte
qualche discriminazione in più. Noi siamo dalla parte della scienza, dall'altra parte hanno lavorato per negare i cambiamenti climatici dal punto di vista ambientale o dal punto di vista scientifico per strizzare l'occhio ai Novax. E Guido Crosetto di Fratelli d'Italia arriva in Veneto, caro energia al centro, ribadisce, dell'agenda politica. Un tour del Veneto che parte da Padova per parlare di politica ma soprattutto di economia a sostegno del tessuto imprenditoriale. Guido Crosetto, cofondatore di Fratelli d'Italia, affronta come primo punto il tema del caro energia. Questo paese non può permettersi di perdere neanche un'attività economica. Usciamo da un periodo difficile e ricostruiamo, teniamo in piedi il paese se regge l'economia. È molto più importante l'insieme delle aziende di 1000 PNR. Bisogna agire subito, spiega da imprenditore. Per fermare il caro bollette l'unico modo di intervenire è con un intervento pubblico. Si può fare immediatamente utilizzando i fondi europei, quelli che non abbiamo speso della programmazione scorsa, per cui andrebbero restituiti in Europa. È importante farlo subito, non aspettare neanche una settimana, e per quello deve farlo non il futuro governo, perché non ci sono 2 mesi di tempo, deve farlo questo governo, dobbiamo pressare questo governo, non perché il prossimo non abbia le capacità di farlo, ma perché 2 mesi sono troppi. Sul tema dell'autonomia, caro al Veneto, riprende le parole della leader di Fratelli d'Italia. Giorgia Meloni è stata molto chiara, da una parte l'autonomia, dall'altra presidenzialismo, rafforzare di più il potere centrale, rafforzando di più il potere locale e la capacità di spesa locale, lasciando più risorse a livello locale. Se le due cose vengono portate avanti insieme, c'è il totale supporto di Fratelli d'Italia alle richieste di autonomia di una parte delle regioni. Fratelli d'Italia nell'ultimo sondaggio pubblicato da Demos Demetra è dato in Veneto al 30%, primo partito, seguito dal PD al 18,3%, staccando di molto l'alleato Lega, afferma al 14,4%. Crosetto però parla di unica squadra di centrodestra e allontana l'ipotesi di fare il premier. Sbagliano a fare il mio nome in qualunque posizione da ministro, non mi sono neanche candidato, cosa vogliono di più? Quindi continuo a dare il mio appoggio dall'esterno, da persona che si occupa di problemi concreti, che deve lavorare tutte le mattine per guadagnarsi il pane, ma che pensa che questo paese si salvi se tutti insieme diamo una mano in quello che possiamo e sappiamo fare. E ieri sera a Ring, tra gli ospiti Flavio Tosi, candidato con Forza Italia, pronto a fare il ministro, ha detto, se ci sarà questa possibilità. Sentiamo un breve estratto. Lei che a ogni tornata elettorale, anche pochi mesi fa, mi risponde la mia dimensione è quella amministrativa. Certo. Dove diciamo, si vedrebbe a sé più congeniale la dimensione amministrativa nazionale, cioè? Allora, io sono no, ecco, adesso non può saltare la connessione su questo, aspetti che salta la connessione e non la sentiamo. Cioè, come io le chiedessi quale ministero, perché insomma, la vedrei a quello non so, per l'autonomia, che cosa, dai, semplifico. No, ho capito la domanda. No, non per lei ovviamente, per chi ci segue, perché posso non essere stato chiaro. Io è dal 94 che faccio il pubblico amministratore e ho sempre amato il livello locale, il livello regionale, perché riesci a fare le cose. Quindi se Forza Italia deciderà che Flavio Tosi possa avere un ruolo dove efficacemente riesce a fare qualcosa anche a livello nazionale, io sarò grato a Forza Italia. Sono già grato a Forza Italia per la candidatura, perché da parte del partito è stata una scelta coraggiosa e di discontinuità, e dico l'apprezzo moltissimo, perché vuol dire candidare una persona fortemente legata al territorio. Sarà Berlusconi, Tajani e i vertici di Forza Italia a decidere se e cosa farà Flavio Tosi. Io sono a disposizione, loro sanno, ma lo sa anche chi ci ascolta, che Flavio Tosi ha lo dico io modestamente, una lunga esperienza di governo amministrativo. E Luigi Brugnaro invece con Coraggio Italia spiega cosa serve al Paese per andare avanti. Coraggio e coerenza, e lancia l'appello specie ai giovani. Il 25 dice andate a votare. È un Luigi Brugnaro tutto tondo, quello che si racconta all'M9, l'aneddoto del papà Ferruccio, operaio sindacalista storico del petrolchimico di Porto Marghera. Mio papà è una persona libera che mi ha dato la libertà, non gli ha dato niente. Il padre gli ha insegnato ad andare oltre i propri limiti, superando paure e inquietudini con coraggio e forza, racconta. Uno dei segreti non è quello di fare una vendita, non è quello di convincere una persona, quello di farsi votare.
ma è quello di dimostrare che non hai imbrogliato. La questione non è vincere, è essere coerenti dopo che hai vinto. Tra le proposte elettorali di Coraggio Italia, la riforma giudiziaria, dando poteri penali al giudice di pace. Che può dare al massimo 10 giorni di cella, pagato dalla città metropolitana o del comune, dalla collettività. Conferendo maggiore autonomia anche al sindaco. Dobbiamo avere delle deleghe. Io devo rispondere e voglio rispondere, personalmente anche, ma di cose che realmente ho la responsabilità di fare. Ambiente, sì ai termovalorizzatori, ecco perché, spiega. Perché è oggi la tecnologia più ecologica che si può pensare. Non c'è nessuno che vuole sporcare l'ambiente. Fondamentale per essere informati e comunicare la credibilità dell'informazione, dice. Apprezzo sempre quelli che fanno le pulci a me, tra l'altro, perché poi alla fine finisco sempre io nella graticola. La sua stima personale a due veneziani del passato e del presente. Massimo Cacciari, oltre ad essere un filosofo, una gran brava persona, Gianni De Michelis, che lo scopro io. Cioè, ha messo Venezia, forse è stato l'ultimo grande politico che ha fatto fare delle cose a Venezia. Sul futuro della leader di Fratelli d'Italia non ha dubbi, sarà la prossima Presidente del Consiglio, dice. Se i numeri saranno questi, spero che sì, le stanno facendo qualsiasi offesa e stanno cercando in qualche modo di incutere chissà che terrore. Ripeto, io la conosco bene. Il suo appello agli elettori, il 25, andate a votare. E il rischio è quello che io cerco di debellare, l'abbandono. Cioè, il ragazzo che non vuole andare a votare, devo convincerlo ad andare a votare, dopo gli dirò anche di votare per me, ma prima dico va a votare. Ora ci fermiamo per un velocissimo break, ritorniamo tra pochissimo. Eccoci di nuovo in diretta con l'edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Dopo il record di ascolti domenica scorsa per la diretta della cerimonia di beatificazione di Papa Giovanni Paolo I, domenica prossima nuovo appuntamento da non perdere su Antenna 3. Dalle 15 ci sarà la nuova diretta per raccontarvi la messa solenne di ringraziamento per la beatificazione di Albino Luciani. Ut venerabilis servus Dei Ioannis Paulus I, Papa, beati nomine imposterum appelletur, acque die 26 Augusti quotannis in locis et modis iuris statutis celebrari possit. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. L'emozione è ancora viva in tutti i fedeli a quasi 7 giorni da un evento atteso da anni. E a Canale d'Agordo è il momento ora del grazie. Domenica 11 settembre alle 16 in piazza Papa Luciani verrà celebrata la messa solenne di ringraziamento per la beatificazione di Giovanni Paolo I. Attese oltre 2000 persone per la cerimonia che sarà officiata dal Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, assieme al Vescovo di Belluno Feltre, Monsignor Renato Marangoni, al Vescovo Emerito di Belluno, Monsignor Giuseppe Andric e al Vescovo di Vittorio Veneto, Monsignor Corrado Pizziolo. E come domenica scorsa, Antenna 3 ci sarà per descrivervi minuto dopo minuto un'altra giornata di fede e festa. A partire dalle 15, in preparazione della messa, ci collegheremo in diretta con la piazza di Canale d'Agordo per raccontarvi la gioia e l'attesa dei fedeli prima della celebrazione. Poi, dalle 16, spazio alla cerimonia. Appuntamento dunque domenica dalle 15, un pomeriggio insieme con voi telespettatori per chiudere un simbolico cerchio attorno alla figura di uno dei pontefici più amati. Era di un'umanità incredibile. Le posso raccontare che ci riceveva nel suo salottino privato con le poltroncine rosse in similpelle, niente di lussuoso. Red Canziani invece dona alla sua Silea un appuntamento da non perdere, un concerto che permetterà di percorrere musicalmente le tappe e i successi della sua carriera, il primo nella sua città, un sogno dice che si realizza. Si torna a casa per la prima volta a fare un concerto veramente a casa, perché siamo in linea d'aria a 1 chilometro da casa mia e quindi è bellissimo che Silea, il sindaco, l'assessore abbiano accettato di fare questo regalo alla cittadinanza, perché era una mia voglia da tanto. Torna a casa Red Canzian, questa volta con un dono prezioso custodito negli anni dal canto della sua voce e le note del suo iconico basso. Un concerto il 24 settembre agli impianti sportivi comunali di Silea per ripercorrere le tappe e successi della sua vita e carriera, accompagnato virtualmente da tanti altri artisti. Nel concerto ci sono molti duetti virtuali
con Mario Biondi, con Enrico Ruggeri, con Marco Masini, con una sezione di fiati che ha lavorato con i Pooh tanti anni fa e soprattutto un duetto con Stefano Dorazio, il mio collega che non c'è più, ed è l'ultimo regalo che lui mi ha fatto prima di andarsene ed è ogni sera molto molto commovente, molto toccante, bellissimo perché quando alla fine esce dal video con quella mano che saluta è esattamente come l'ho visto l'ultima volta io. Una mano che saluta, oggi forse da un po' più in alto, quella di Stefano Dorazio, dopo 40 anni di palchi e ricordi. E in questo concerto, dalle forti emozioni, ad accompagnare Red Canzian, un team speciale. È un concerto in famiglia perché ho mia moglie in regia, mia figlia che canta e fa i cori, mio figlio che suona la batteria e poi ho 2 musicisti che sono come 2 figli anche loro, perché Alberto Milani è di Pordenone e Vanni Antonicelli è uno che è entrato con un tale entusiasmo nella mia vita che è bellissimo suonare con lui. Quando la passione supera ogni ostacolo, questo è il titolo del tour che poco tra le righe vuole gridare a una ripartenza anche personale dopo una difficile sfida che lo ha visto combattere questa volta fuori dal palco. È stato un anno poco divertente, nel senso che a gennaio, quando siamo partiti con le prove e la partenza del musical Casanova, che mi era costato 3 anni di lavoro, io sono stato ricoverato per 2 mesi in ospedale. Però da lassù qualcuno ha voluto che tornassi a fare il mio mestiere, le interviste come adesso. Su queste parole noi ci fermiamo, grazie per averci seguito. Tra poco vi ricordo l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali e ora le previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Bentrovati al meteo. La settimana prosegue con condizioni meteorologiche molto variabili. Un'attiva perturbazione atlantica coinvolge il nostro territorio. Il dettaglio di giovedì 8 settembre. Sul Veneto cielo dapprima nuvoloso o coperto con alcune schiarite. Il fronte instabile si sposta da ovest verso est con rovesci temporaleschi a carattere sparso, localmente molto intensi e con possibili grandinate. Precipitazioni in diradamento in serata. Temperature in calo, minime tra 15 e 21 gradi, massime invece comprese tra i 19 e i 28 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo grigio con temporali e piogge localmente abbondanti, anche forti, in particolare su pianura e costa. Temperature minime sui 18-21 gradi, massime intorno ai 22-25 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, piogge sparse via via più diffuse. Nel corso della serata poi il tempo andrà migliorando. Temperature minime intorno ai 14-17 gradi, massime sui 24 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.